Musica Che amici e benvenuti in questa nuova puntata di Minecraft Eccoci in un nuovo minigame Ancora minigame Perché li vogliamo banchare tutti Vogliamo la patente di banchatori professionisti Assolutamente, e anche se non ci riuscissimo Comunque sono troppo divertenti E questo è appena uscito e vogliamo scoprire Cosa offre Perché ci sembra un'assurdità E siamo sicuri che faremo dei fail assurdi Chi non sa ancora che cos'è Io l'ho appena guardato E voglio scoprirlo proprio così in diretta con voi Ogni gioco Ogni partita 5 round Vedremo una costruzione Per 15 secondi Tu dai ovviamente Hai 60 secondi per ricostruire Esatto Ti piace come idea Anche a me Non mi piace niente I punti sono dati per accuratezza e velocità Sicuro, guarda Stai sul colored clay per scegli il tuo team e inizia Benissimo No, voi odiate leggere i libri o adesso qualcuno usa i cartelli Perché ha capito subito che li odiate Però sì, ok, abbiamo capito Io vado nel blu, va bene Ok, sono rosa Siamo pronti? No, ha detto che devi stare lì Ah, devo avrastare Mamma mia, tu no Ok, start in 15 secondi Gli piace 15 secondi, eh Ormai si sa 15 secondi per morire Vedete lì dentro Dobbiamo ricopiare Una costruzione in 3D Neanche un'immagine In 3D È in 3D È in 5D Ok, ci siamo 15 secondi per Cosa? Ok, mamma mia Così Non me la ricordo Come faccio a ricordarmela? È improponibile Che feri sarà? È abbastanza No, ma non è umana Ok, i blocchi me li adatti Ah, accidenti Ma non mi ricordo Quante sono la parte sopra E non quella sotto Eh, non importa Fai, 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 fai Fai finta Faccio finta La mia Oh, mi avanzano i pezzi No, non posso più Se sbaglio, sbaglio Non posso riprenderti Non sono convinta No, no, non ve lo io Di quello che sto facendo Vabbè Ma posso volare? No E quindi come Ah Aspetta Premi quando è finito Ma quando vuoi che abbia finito? Ma non ci arrivo neanche la sua E no, devi prendere scale se vuoi Ma una cosa è scale Ma dai, ma non ci posso credere Ok No, non è possibile Qualcosa del genere Tipo No, io non mi ricordo la base Ma neanche io Cosa No, ho sbagliato a metterlo Qualcosa a curatezza Aspetta Sicuramente c'era Ah Il verde Sì Sicuramente è giusto Sicur Ma è che l'hai fatta È finita Mi sa che ce l'hai fatta Era così Ah Bello Non era blu in mezzo La base La base Era così Ok Vediamo un po' Hai vinto Eh che belli che sono Eh Ecco le nostre costruzioni Uguali Uguali Ho vinto io però La mia è più vicina Perché Non so Che brutto Ok Lo sapevo Lo sapevo che ho fatto dei freni E non era neanche Ma cos'è sta cosa E non era neanche troppo difficile a fare Il po' Il cubo di portal Davvero? Il cubo di portal Perché Perché non lo so come fa Non importa Ok abbiamo Ok Già non mi ricordo più Non mi ricordo di nulla Allora Già il brutto è che non si possono togliere Ah Poi lo scuro si partiva Ma non guardare No Mi fai sbagliare Perché mi guardi Non vale Stai Stai lontano da me Ok Ma perché Perché hanno fatto che Che non puoi togliere i blocchi Perché Cioè io voglio togliere Ci sta che No L'ho già sbagliato C'era la faccia Prova Com'è che va Forse Non Tu Non provare Non me la ricordo E vabbè Ti posso dire Che non ti ricordi No Che ho sbagliato Era tipo un cuoricino Dai Un cuoricino Ma come fa a dire Che devi finire prima Come devi finire prima No cuoricini Abbiamo pochi secondi No Ho sbagliato Mamma mia Non posso fare sta cosa in velocità È disumana Come gli viene Dai Sbrigati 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 Dai Ci sono Un secondo Sì Ciao Uguale Uguale L'idea c'era Sì sì Dai Dai L'idea L'idea c'era Dai Non stava venendo Troppo male Se non fosse che sbagli Ogni tuoi secondi A piazzare il blocco Come gli fanno I miei 260 secondi È troppo poco Anche 15 Ci sono pochi Per memorizzare Sì E questi secondi Sono pochi Per memorizzare Ma 60 secondi Sono impossibili Per farlo No Io avrei messo Almeno due minuti Dai Volevo proprio Farci fare I fake assurdi Del tipo Cos'è Ma cosa Ce l'abbiamo uguale Sì È una buona scusa Per guardare il mio schermo Sì È uno schermo diverso Ma com'è Cosa Che guarda No È andato a viaggiare È vero Allora Aspetta ma Doveva Dov'è che iniziava la bocca Qui Lì Sì Probabilmente Davvero Può darsi È inutile Che mi fai sedo Ma Allora Gli occhi Qui aveva degli occhi Bellissimi Questo tipo Aveva Commoventi Veramente No Ho sbagliato Mettegli l'occhiale Dai Di chi conosce Aveva gli occhiali Tra l'altro Non mi ricordo Aveva gli occhiali Giusto Aveva gli occhiali Aveva gli occhiali Vero C'aveva questo In mezzo Così a caso No Aveva gli occhi Adesso Vabbè Io ho l'occhio Al contrario Un occhio È un po' più avanti Dell'occhiale Perché a volte può succedere Anche No ho messo Non me lo ricordo Già più io Non credo fosse così No Ma nemmeno Ma cos'è Ma dai Ma veramente Allora Il colpo No Il colpo Precordate il colpo Aveva gli occhiali Aveva gli occhiali Wow È lungo il tuo Mamma mia Che testa allungata Non è mai Io metterei Che dura di più E che uno può Sbagliare Ad appoggiare il blocco Non puoi mettere Che non te lo può togliere Mi ha fatto la testa Un po' troppo lunga Sofì Sofìa Uno è disumano Mettereci così Cioè O siamo noi scarsi Perché Ok no Questo è mattibile Devo solo ricordarmi i colori Viola Ce l'è Collaboriamo Se no non ce la faremo mai Viola Celeste Verde Giallo Rosso Ok Sì Verde Giallo Rosso Vabbè giusto perché sei tu Dai Dai Allora No ma si poteva capire Ok Viola Celeste Poi abbiamo detto Verde Verde Dai Dai che questo lo facciamo Perfetto Questo Verde Non mi ricordo Già Così può darsi Provo No non era così Sbagliato Ho messo un blocco Sbagliato Ehm Dai dove sarà Qua Così Non ti faccio vedere Dai lo so per mettere bene Ma poi non ho fatto le scale Ma come non hai fatto le scale Non ho fatto le scale Cosa stai combinando Dai Ho sbagliato Dai l'unico Non è che l'ho messo un blocco più avanti E me lo segna sbagliato Ah bisogna mai che mettere il blocco giusto Per me magari dovevo mettere il blocco centrale E l'ho messo un blocco avanti Ti vedo Io non riuscivo a arrivare in alto Ok Sono finta Ci sono 800 scale ci sono E va bene Era lo scomodo Ok Guarda Guarda Eh Professional Ti piace Non hai girato dall'altro lato Sì no perché sono girato io dall'altro lato Eh sì no io invece ho fatto Ok Ho fatto un po' più chic Dai Dai È giusto È giusto Solo che l'ho messo un pelo più avanti Ma è perfetto Il mio è più chic però eh Con quelle punte in fuori Mi sa che non mi ha dato neanche un punto Perché l'ho messo una riga più avanti Non me lo dire E a te Zè ovviamente che l'hai messo ben due righe più avanti Ah vabbè Ma non ci posso credere Quanto è fastidiosa questa tipa Ma non ci posso credere Dai Dai che era bello Dai l'avevo fatto perfetto Dai che si fai a me L'unico che faccio perfetto Lo metti nel posto a sbagliare Lo metti nel posto a sbagliare Lo metti nel posto a sbagliare Ok Ok Cosa Cos'è Allora Aspetta Strato Poi Allora tutta erba Poi aspetta No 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 Cartellini Vabbè Allora Dai Dai questo lo faccio al volo Subito Non posso sbagliare A piazza Ora Dopo il tempo Ma è il deserto secondo te Spodarsi Guarda come cresce l'air ma è il deserto Na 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 Ok E fin qua ci siamo Poi Messo ho un blocco sbagliato Non importa Metti tutti i blocchi che sbagliate che vuoi A me non darà fastidio Dai Allora No Un blocco sbagliato Così Così Bene Poi a questo punto Uno qua Dai che passano troppo velocemente i secondi però Non ce l'ha scritto niente a giocare a te No Non ce l'ha scritto No Io ho scritto invece Anch'io volevo scrivere No Non voglio scrivere Vabbè spero che non conti Allora Così Così Dai dai Ci siamo Sai che erano i I zipoli Ah erano lì Non erano nel mezzo Ma anche in mezzo No Sta finendo il tempo Mi sa che è più in alto Non me ne ricordo dove erano altre cose È più in alto No Non ce la posso fare Ma è no che non ce la puoi fare Come faccio Ammetterlo Ma io l'ho fatto in niente Ma io l'ho fatto in niente No Ah troppo in basso L'ho fatto molto più fantasioso io Vabbè Bene Cosa Non è mai E perché c'è sto blocco di grassi lì Perché ho sbagliato Yeah Abbiamo finito Che bello Tu cosa c'hai scritto Dai che c'hai scritto Dai è fantasioso No peccato C'hai scritto Dove c'hai scritto Dove c'hai scritto Dove Perché esiste una tale cosa C'è Allora Siamo stati tragici Tragici assolutamente La prima partita La vinta Che tra l'altro L'unico che abbiamo fatto decente Siamo usciti a sbagliare completamente Voglio un'altra partita Assolutamente No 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 È troppo bello Sto gioco No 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 Ciocco solo stanno con la prima partita Ah sì eh Ah sì eh No dobbiamo assolutamente Sperare che il creatore della mappa Metta Queste due migliorie che ho scelto Per rendolo ancora Più eh Più fastidioso È fattibile Per quanto però Così si perde ferito Aspetta c'è anche della pietra Questo scale Tutti messi storti Ma come gli viene in mente Come ti viene in mente Non ha senso Non ha senso Allora Faccio proprio via No E li metto a sbagliare Sbagliare Erano quell'altro verso No E qua ci vanno le scale E qua ci vanno le scale Dall'altro lato vanno Vabbè Ho già fatto Ma non si mettono dall'altro lato Ho già fatto un miliardo di eroi Vabbè Non mi importa Ma vabbè Vediamo Questa scala Questa scala non la posso piazzare Giustamente Questo va Questo va qua Qui c'è una nirena Qui No Ma non me ne ricordo Non era Sì Sì era così Era così ci sono Sì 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 Poi così Storto Storto Io lo sto facendo con molta fantasia Ma cosa Non premia la fantasia Fantasia è fantasia Ok Bene Dai dai Più o meno Più o meno Ho sbagliato poco Ti avanza due pezzi Ma come Più o meno Più o meno Più o meno Più o meno Per un pelo Non te lo dovevo dire Guarda che qua ho sbirciato La metto Cosa Non si fa Non si sbirci Non si fa Va bene Dai fa vedere Fa vedere cosa hai fatto il tuo Dove mi mettiti di storti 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 Chi storti Questi Cosa questi Il legno Il legno Ma come non veniva Non mi veniva Non ti veniva Non ti veniva Eh no Non va bene Dai Dai ma se non mettevi storto Facevi più punti di me Perché hai fatto tutto giusto Perché non l'hai messo storto Perché non veniva storto Ho provato ma non mi veniva Non ti veniva No e allora riprova No è successo da mettere nove Sbagliati Eh vabbè Se non ti vieni Otto volte almeno Non ho l'utentativo Cos'è Cos'è La slitta di Papua Natale Non mi verrà mai Non me la sto neanche ricordando Allora Neanch'io Bisogna fare Allora Almeno la base Mamma mia No non me la ricordo di già Allora così No no Stavate a non sbirciare però Su via Non sbircio Non importa Non importa Chi vince L'importante L'importante è che cosa Un hook Che ci fa un tap wire hook Non lo so Non l'ho visto Non me lo chiede Bene ho fatto le ruote adesso Le ruote è già un passo Non me lo ricordo dietro Posso creare un'altra cosa Dove erano le scale a metà Perché non mettere le scale a metà Giusto E le fè Le oak C'erano degli oak Tu l'hai visti L'ho visto lui Boh vi vado a caso Vediamo cosa mi ricordo Spualmente va così Come la farei io una No c'erano delle scale Dove erano Così Così No Sicuramente Sicuramente no Qua la scala Non andrà lì la scala Dai No No Allora vediamo un po' Ah Lì andrà E infatti immaginavo che la scala andasse lì Mi si è girata storta Andava lì Dai Ma io stavo facendo una cosa più fantasiosa Dai Ma cos'è Ma dove È una monoslitta Ma cosa Che posso solo per uno Aveva la base Ma dove l'hai messa Ma come esco di qui Ma perché l'hai messa così fuori Non aveva le cose fuori Perché ne so io Ma non ci posso Ma non ci posso che Com'è che colpendo ti sono riuscito a farci uscire Esattamente Dai la mia aveva suo stile Aveva suo stile Ok Non proviamo a sbagliare Allora Viola Celeste Verde Giallo Rosso No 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 Allora Blu Cobalto Bordeaux Scarlato Magenta Purple Birch Schifose Morite Non sbagliamo Di nuovo Ok Non guardare Vai Vai via Ma vai Ma vai via Mamma mia Verde No Non stiamo giocando Ma dov'è che io sono quello bravo Accidenti Io sono quella scrausa però Brava così è giusto Allora Dai Verde Non Sbagliamo Verde Non Giallo Questo è l'unico fattibile secondo me Rosso Sono caduta per il rosso Dai Dai Sbaglia Sbaglia Almeno uno Almeno uno Sbaglia Non vale No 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 Devi sbagliare Almeno uno No Almeno uno Dai Ci arrivo di troppo Chissà dove va Non ci credo Hai fatto uguale al mio Non sei cazzo L'hai fatto uguale al mio No Non è possibile Almeno un primo Poi me ne hai fatto uno giusto Su Dai Almeno uno giusto Su sette Sette Su otto No giusto Se invece in prima Puoi diventare Avendo finito E prendi il multiplier Di punti È vero È vero Massimo Abbiamo fatto giusto Pelo meno Sì Pelo meno Credo Credo di sì Bene Sarà l'unica volta Che facciamo qualcosa giusto Meno male Per una volta Abbiamo azzeccato Il lato Perfetto Vai Almeno questo Combattimento PvP Per l'attesa Vai Non è possibile Non è possibile Nessuna Fall of man Ci sarà Bene Cos'è sta bene Un pulcino Oddio com'è brutto Mi state Allora Così Che brutto Non per colpa sua Ma è qua C'è No no Già finito Non so neanche Com'è indietro Ne anch'io Ok Non guardare me Però Non è giusto Guarda il tuo schermo Che è bellissimo Allora Vediamo Non mi ricordo più Non mi ricordo più Non mi ricordo più Allora così Posso fare la mia versione Del pulcino Ma fai tutte le versioni Che vuoi Allora Dai che Ti sto facendo la faccia Dietro Dietro non lo so Dietro come potesse Estre il pulcino Qua c'è avuto la coda Ovviamente Ovviamente Ha avuto anche Anche la coda Ovviamente Va la faccia Così è la coda Simmetricamente Parlando Qua aveva la testa Vuoi appena più in alto La testa Mettiamo la testa più in alto Vai Proviamo Sì ho usato tutti i blocchi Io no E Tadà E che bello Svegliati Ah ho finito Ho finito Guarda Guarda Sembra lui Guarda il mio Guarda Guarda che bello Cos'è il tuo Cosa gli è successo Cosa gli è successo Dai Il mio è Allora dietro ho sbagliato qualcosa Perché non ha la coda L'insul Il mio aveva la coda abbassata Però dai Non era troppo sbagliato La testa è quella E invece il tuo Deve aver dormito male Stavate Come c'ha la testa Dove ce l'ha gli occhi esattamente I miei occhi non ce l'ho fatta a me Ah poveretto Aveva sonno Ma dormiva Va bene Ok Cos'è Ma perché Allora questo qua è un bar Con le ragnatele Allora no ma non è simmetrico Quindi di là ci sono questo Qua c'è tutta la base giusta Sì no Sta venendo il tempo Le ragnatele non sapò mai Dove vanno Allora intanto Cerchiamo di non sbagliare Mettere in legno Cerca meno di non sbagliare Questo che era fatto Te l'ho visto che hai sbagliato Me ne sono accorto Non credo che non me ne accorga Ma non ho sbagliato ancora No e poi sbaglierai Ma grazie Tranquilla Quante liberie aveva Quante erano altre liberie Quelle che riesci a mettere Allora così Mi sembra Così Come ne ho fatte un pochino Dopo altre Così Può dare C'erano delle scale C'erano delle scale Veramente Chi gliel'ha detto Allora almeno l'alto 3 sarà stato Mi sembra Almeno l'alto 3 No qui credo che c'era la sedia Non c'era il tavolo Dici che se la prende Non lo so Però non so dove mettere le scale Qua ce n'è sicuramente una E l'altra la metto lì Vai Chiuso Fine fine No Le scale non le metto Senti Ah ero lì davanti Così banali No non guardare Ok meno male No Così Così banali le scale Com'è che non le ho viste Dai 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 non c'è Eeeh Fai la scossa Yeeeh Tu l'avevi vista Ah l'avevi vista tu le scale Sì l'avevo vista Cos'hai combinato Cos'hai combinato L'avevo sbagliato A piazzare il primo E di conseguenza Ma meno gli altri di piazzare Ah no giusto Potrei continuare Ah vabbè Evviva Siamo stati più bravi Perché il punteggio finale È sopra i mille per ciascuno Quindi Vuol dire che O ero più facile O ero più farlo Veramente È qualcosa di Dato che ci sono Almeno 32 No no basta Custom Build Custom pulcini Quindi noi le abbiamo provate Solamente Mi sembra sulle nove Fate sapere Se avete Altre Non No Tabletso Verdo Io ve le invento Le cose Mi avviso Me le invento È troppo bello Però alla fine guardate Dal punto di vista Di Epic Fail Avere poco tempo Te le rende Ideali Ma se vi metterò Idea di gioco Da di gioco Fa tipi Le modalità di gioco Epic Fail Tu sei stato bravo Comunque complimenti Perché non era facile Grazie Era più facile fare la ciofeca E questo è stato bravo Grazie mille Fai sapere cosa Ne pensate di questo minigame In commenti Se volete La rivigina di Kiri O comunque Che scopriamo Quali sono Le altre Costruzioni Che non abbiamo visto In questa Grazie a tutti Per essere stati No in questo Pazzo minigame Che non abbiamo Buggato Ma ci ha Buggato il cervello Eeeh Eeeh Alla prossima Coglietta Rob Ciao Ciao